Voglio la mia pizza, voglio la mia pizza Allora sto Kraken per ora è molto bravo Ma quanto è lungo quel tentacolo Guarda a me sembra che vuole mangiare l'umano Guarda l'umano No, si è mangiato l'umano Perché non è che noi siamo un polipo Noi siamo un baby Kraken, eravamo un baby Kraken E i Kraken sono giganti, più delle navi No, oh my god No, povero polipino Dove sono? L'hanno catturato Guarda c'è il ciuccio No, ci hanno catturati Povero polipino dentro l'acquario catturato Ragazzi, ciao a tutti e bentornati Oggi vedremo la vita del Kraken Sarà una vita molto triste Ma noi cercheremo di farlo scappare Allora ragazzi, questo Kraken poverino È imprigionato in un acquario Ma noi renderemo la sua vita Incredibile Quindi mi raccomando Voi lasciate un mi piace Dovete anche iscrivervi Perché stiamo per arrivare a 900.000 iscritti Se la dobbiamo fare Forza ragazzi, se la dobbiamo fare E questo giochino forse se vi piace Potreste ritrovarvelo anche sul canale di Rebby Mi raccomando Andate tutti ad iscrivervi ragazzi È questo qua Rebby Mi raccomando Mi aspetto ragazzi Allora, quindi eccoci qua Dobbiamo cercare di fare delle cose Allora, innanzitutto adesso c'è una pizza Quindi siccome lui poverino è piccolino Che vuole prendere la pizza Voglio la pizza Voglio mangiare Oh no, la pizza Oh, ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta E adesso sarà felice? Adesso è felice Però bisogna stare attenti Perché là sei un granchio Eh, no, il granchio non ci deve rubare la pizza Oh, dobbiamo fare attenzione Perché è difficile Piano, piano, piano Pizza Oh, ho capito perché è triste il kraken È triste perché è stato messo nell'acquario Insieme al granchio Perché se fosse stato da solo sarebbe stato felice Ma Rebby, fai una prova No, ma hanno messo qualcun altro dentro Una bomba Ma no, mio Dio Adesso rischierà la vita C'è una bomba, poverino Oh, mamma Eh, forse bisogna passare da qua Attenzione No, la bomba Attenzione alla bomba La bomba, no Non il granchio Ok, ce l'abbiamo fatta Ok, ce l'abbiamo fatta Ok, è sempre più difficile però prendere questa pizza Povero polipino, eh Se è anche lo shop No, guarda, guarda Ci sono due bombe Prova lo shop dopo Ok, dopo provo lo shop Ma adesso voglio la mia pizza No, Rebby, occhio Voglio la mia pizza Attenta, Rebby Pizza Allora, sto kraken per ora è molto bravo Ma quanto è lungo quel tentacolo Eh, bravo Potrebbe usare anche gli altri di tentacoli, eh Ne usa solo uno però va bene, va bene Allora, attenzione Aspetta, sei una shop Andiamo a vedere Uh, che cosa sono queste cose? No, possiamo farlo diventare dorato Allora, sblocchiamo Prova Sblocchiamo uno Attenzione Oh, mamma, ho paura Wow E adesso? Immaculato No Cosa è successo? Ma non è successo niente Prova a giocare Ma che cosa? Prova a giocare Vediamo un po' Uh Allora, non si è capito che cosa è successo Attenzione Non puoi passare di lì, Reby Posso passare di lì Quindi devo passare di lì Attenzione Attenzione Prova a prendere il granchio No Il granchio Il granchio Non succede niente Non c'è niente se prendo il granchio Aspetta, dammi Voglio vedere che cosa è successo Allora, diamo fastidio al granchio Ah Ok, let's go È scappato È scappato Dove sono? No, no È finito nelle tubature Nelle fogne No Che schifo Uh Pirata Oggetti di viaggio No, non se li abbiamo Ma scusa Ma prima avevamo vinto qualcosa Prova a ritornare sul shop Dopo guardiamo Dopo guardiamo Attenzione Dove sta andando? Perché adesso guarda È finito in un tombino Nelle fogne E dove vuole andare? Il polipo ha fame Vuole sempre la pizza Allora Il polipo ha solo una missione La pizza È un baby kraken Dai I baby kraken Non mangiano le pizze Scusa Ma noi volevamo questa Ok L'hai messa L'hai messa? Vediamo No No Abbiamo cambiato colore Siamo un polipo zebrato Però direi La scelta giusta Perché adesso Mimetizzarsi Siamo mimetizzati Sì Prova a toccare il granchio Vediamo Granchio Che succede C'è granchietto No S'ha appunto Ah ci ha tagliato No Ci ha tagliato proprio il tentacolo Brava Reby Mi raccomando Ci volevamo provare Magari era un granchio Amichevole Amichevole Potevamo fare amicistia col granchio Non vedi come guarda Il nostro tentacolo Non vede l'ora di mangiarci Noi vogliamo mangiare la pizza Lui vuole mangiare noi Ma perché Stoccherà che ne è innamorato Della pizza Eh perché è l'unica gioia di vita Tocca a me Aspetta Proviamo a prenderne No A 840 Un'altra Eh sì Un'altra schiena 840 Basta Quanto è tanto Dai solo uno Comunque di lì non ci Passi occhio Occhio c'è il granchio Ragazzi la vi No Ho già rotto di nuovo il tentacolo Adesso voglio provare A prendere Voglio provare a prendere La bomba No Reby Ma povero Kraken È la bomba No Aio Basta Cracchio Baby Kraken Baby Kraken Baby Kraken Oh mamma Sto bebendo Dai Reby dai Basta Dobbiamo prendere la pizza È margherita Sto andando a prendere la pizza La pizza margherita È la pizza No La bomba Tu vuoi prendere la bomba Io lo so Prendo la pizza Prendo la pizza Prendila dopo se vuoi La bomba Guarda qua Non adesso Prendo la pizza La pizza La pizza La pizza La pizza Guarda quanti Ne abbiamo presi 100 100 Next Vai se vuoi prova la bomba No è troppo difficile Poverino però Poverino no niente Dai gli facciamo prendere la pizza A breve possiamo sbloccare Un'altra mimetica Attenzione Non il grenghio Attenzione Prendiamo la bomba No Esplosa Ma però non è successo niente Non è successo niente L'abbiamo solo fatto esplodere Attenzione Non prendere anche l'altra No l'altra non la prendo Pizza Vai il mio turno No no tocca ancora me Hai toccato tre volte No no ne hai fatte quattro Ok Dammi dammi Possiamo prendere il bonus level No non possiamo Non possiamo prenderlo Dai tocca a me Guarda è difficilissimo Ci sono sempre più granchie Sempre più bombe Sta diventando sempre più difficile Mamma mia La vita del kraken È super difficile Guarda il granchio quando passa vicino Che guarda così Infatti guarda Ma chissà il granchio E secondo me il granchio È solo invidioso Perché vorrebbe mangiare la pizza Ma lui con quelle chele Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Ma poi cosa si fanno i granchi Scusa nelle pogne E soprattutto le bombe E le pizze Vabbè le pizze Si sta Attenzione Non aprire Non aprire Entra o no Oh l'ha aperto No i coccodrilli No È andato nel dirty place Che sarebbe un posto Molto molto sporco Ah il dirty place Proprio nelle fogne pure Eh si è incastrato Un granchio lì in mezzo Guarda Oh sono tenaglie Ma che uovo Quali sono tenaglie Sono tenaglie Oh mamma il coccodrillo Il coccodrillo come fa Non lo voglio sapere C'è la coca cola lì però Vediamo Ma adesso Doviamo prendere il gamberetto Il gamberetto Eh il gamberetto No vabbè Ma è passato dalla pizza Al gamberetto Eh Ma era buona la pizza Vabbè dai un po Adesso non sgarro Un po' di pesce si vuole Ma vai a prendere il coccodrillo No No perché non prendi il coccodrillo Sai perché Vai Perché adesso abbiamo una nuova minetica Quale Questo Ma adesso siamo Siamo dei mattoni Un kraken di mattoncini Un kraken di mattoni No vabbè non ci posso credere Dov'era la pizza Non ho guardato bene Reby prendi il coccodrillo dai Eh no Vai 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 Prendilo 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 Chissà che se prendo il coccodrillo Ciao coccodrillo Sappiamo già cosa succede Ci mangia No Vabbè ci ha mangiato il coccodrillo Ok allora Andiamo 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 In teoria adesso siamo un polipo di mattoni Eh Non dovrebbe mangiarsi Giusto Oh passiamo da qui No No la leva no Via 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 La leva no Torniamo indietro Oh attenzione Sì ma guarda che tentacolone lungo Ma infatti è immenso E poi lo muove bene Guarda Top È arrivato fino qua giù Attenzione Next Vai Oh oh Vabbè qui è facile Comunque secondo me a breve arriverà in mare Ho detto che sembrava facile Eh secondo me prima o poi alla fine della storia riuscirà a ritornare in mare È la triste vita del kraken tocca a me Sei sicuro? Sono sicuro Sì ma siamo sicuri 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 Oh mamma Allora vediamo il prossimo è a 1570 Eh sì vabbè Ma è difficilissimo È super difficile E comunque questo kraken al posto di mangiare la pizza potrebbe pensare a come uscire da questa gabbietta Eh ma per capame poverino Più diventa grande più riesce ad uscire Guarda si è mangiato uno Eccolo Eccolo Ho trovato No il tubo non ti incastrare Sì è libero È libero Ragazzi un applauso per noi abbiamo liberato il kraken Abbiamo liberato il kraken Eh adesso dobbiamo mangiare il pesce Eh va bene ma adesso è libero potrebbe nuotare verso il pesce No perché sicuramente ci sono degli squali o dei pesci che vogliono mangiarlo Ah ok E lui deve diventare più grande deve crescere Comunque i polipi a parte tutto Sono super intelligenti Sono super intelligenti davvero Più dell'Arabi Ma probabilmente più dell'Arabi Come probabilmente più dell'Arabi Scherzo Sicuramente più di molle No vabbè le mie battute Comunque volevo dire anche questa cosa Che per regolare quattro tentacoli Eh quattro otto tentacoli Si si per gestire otto tentacoli Si vuole un cervello Si vuole una bella testa Altrimenti c'è molli che a volte non riesce a muovere le sue mani così Sto scherzando Ok andiamo avanti Dai vai Allora no C'è il granchio proprio lì nel mezzo Eh ovviamente i granchi in mare Oh Ma i granchi sono ovunque nelle foglie in mare E' vicino ai tubi dello scarico Sono ovunque Vai Raby vai vai Dobbiamo riuscire a farlo diventare gigante Allora io voglio farlo diventare di un altro colore Fra un po' Dobbiamo vedere la fine della storia Eh ma è già finita perché lui è in mare No Perché se no abbiamo finito il gioco Eh vabbè ma vuole continuare a mangiare poverino Guarda No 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 Vedi No dai L'ha pescato L'ha pescato E adesso E' nel lago No Io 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 voglio far io Attenzione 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 No no l'ultimo Ma cosa fa? Eh deve andare lì a prendere il pescelino che l'ha pescato Ma lui lo prende? Eh No mi è diventato un kraken enorme che manza le persone No Dammi dammi tocca a me No no non hai capito cosa è successo Lui l'ha preso con l'amo Eh E lui ha detto che quel pesce l'aveva beccato Quindi adesso vuole mangiare quel pesce capito? No no guarda A me sembra che vuole mangiare l'umano Guarda l'umano Oh mamma No si è mangiato l'umano E Reppy perché non è che noi siamo un polipo Noi siamo un baby kraken Eravamo un baby kraken E i kraken sono giganti Più delle navi Guarda che tentacolo che hai infatti E' diventato enorme Oh le aragoste Oh mamma Ci sono anche le aragoste Le aragoste camminano sempre all'indietro Adesso andiamo da qua dietro Cosa fai? Non se le aspettere No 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 Oh mamma Ok vediamo un po' Sai chi sembra? Chi sembra? La cattiva di Ariel Della sirenetta Ma chi? Noi o? E' Ursula Ursula Noi siamo Ursula No Ursula era un kraken Vero ragazzi? E allora noi siamo i cattivi Era un po' il botigante E siamo i cattivi Quindi noi adesso siamo i cattivi E ci mangiamo l'umano Che ci vuole pescare Vediamo Allora siamo riusciti a scappare Di nuovo nel mare Ma no i pirati Ma no i pirati Hanno preso qualcuno Mio fratello piccolo Ma hanno preso il fratellino piccolo i pirati No vabbè ci penso io Quindi adesso ci mangiamo il pirata Quasi Quasi No Quasi Quasi Adesso ci mangiamo il pirata Pirate Perché era il pirata Era sopra Era sopra Adesso Vai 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 Oh non riesco ad andare Attenzione Si Vendichiamo il nostro fratello Comunque guarda quanto è diventato grosso È arrabbiato poi È gigante Un altro pirata è andato Questo è il numero due Un kraken gigante Guarda gli occhi del nostro kraken Sono enormi Ed è molto arrabbiato Oh attenzione Qua c'è un granchio Dove dobbiamo andare? Ah da sotto giustamente Da sotto Attenzione Oh il pirata fa una brutta fine Guarda che tentacoli Dopo questo abbiamo una nuova mimetica Attenzione Pirata Vai metti una mimetica Ok e adesso? Mettiamo una nuova mimetica Forza Cos'è? Di carne No è fatto di carne Guarda È stupendo È un prosciutto Adesso fa un sacco paura È schifo È un prosciutto Perché è più grande Più grosso Più arrabbiato È fatto di carne Perché mangia tanta carne adesso Carne di pirata Carne di pirata Ecco fatto Adesso Adesso cosa succede? Il polipo dobbiamo liberarlo Si può liberare il fratellino Oh ma siamo diventati No Ok sì sono uscita Siamo diventati dei giganti No L'ha tagliato Uffa Allora devo stare attenta Reby impegnati Mi impegno mi impegno Devo liberare il mio fratellino Siamo diventati giganti comunque Fratellino vieni qua Ci penso io Attenta ai granchi Che hanno fame Ecco Alle bombe Piano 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 ci sono le bombe Attenzione Fratellino Ecco il fratellino Il fratellino è un baby kraken Ok l'abbiamo preso I'm free Oh oh Adesso No No è super arrabbiato Guarda È muscoloso Vuole salvarli tutti Oh mio dio Ma siamo dei giganti Siamo diventati giganti E visto che a lui Poverino l'avevano imprigionato Adesso lui vuole salvare tutti gli altri No la bomba Oh mamma Eh ma sbaglio Reby comunque Siamo diventati proprio dei kraken giganti Più di una barca È vero E soprattutto vogliamo salvare Tutti i nostri amici kraken Hai visto che siamo grandi come la barca Siamo più grandi dalla barca Oh toccava a me No toccava a me Toccava a me Attenzione Un primo baby kraken potremmo averlo salvato Vai Primo baby kraken preso Guarda i cuorizzini Guarda i cuorizzini Tocca a me Tocca a me Che carino Ok Adesso è notte È notte Attenzione piano eh Mi avete fatto arrabbiere Piano piano Ma ti ricordi quando eravamo piccoli che eravamo dentro l'acquario Come dentro l'acquario All'inizio Ma come come dentro l'acquario Ah beh Noi eravamo piccoli Intesi il kraken era piccolo Ma hai fatto paura Lui ha detto come noi Poi siamo andati nelle fogne È vero Poi in mare Eravamo ancora normali Adesso siamo giganti Eh ma guarda adesso siamo grandi Attento Ok faccio così Posso fare Oh ma cosa è successo Attento Ok Guarda siamo quasi grandi quanto la barca Mamma mia Siamo giganti Siamo giganti Oh oh E adesso Li dobbiamo liberare tutti Mi sa che è l'ultimo È l'ultimo Potrebbe essere l'ultimo piccolino da salvare Dove non andare No secondo me ce ne sono tantissimi Ma dove sei passato È complicato Diventa sempre più difficile Attenzione Attenzione Arrivo figliolo Forza piccolino Vediamo L'ultimo Forse ce n'è un altro Se ne erano tantissimi I pirati li avevano catturati tutti ragazzi Ci pensa Molly Tutti i baby kraken Ci pensa kraken molly Kraken molly Cracker molly Cracker Dove devo andare Attento Adesso è di qua Lì ce n'è una Di qua ok Sì Vai Piccolino Ce l'abbiamo fatta Un altro Un altro Ma quanti sono Ma li avevano presi Guarda lì ce sono le bombe Con i cannoni Stai tranquilla Ti fidi dei kraken No Come no Cioè dei kraken sì Ma di molly no Quindi mi raccomando Ma come di molly no Vai piano Vai piano Hai fatto esplodere qualcosa Un barile Attenzione Eh ma perché Mangio e cresco Attenzione Eccoci L'abbiamo preso Ma un altro Ancora basta Quanti ce ne sono Allora io direi Che per ora Ci fermiamo qui Anche perché siamo giganti Se volete scoprire Ancora la vera storia Del kraken Che secondo me Non è finita Fatecelo sapere Mi raccomando E noi vi aspettiamo Prestissimo In un nuovo fantastico video Ciao Ciao Ciao